voi giovani dei avete calpestato le leggi antiche ma io misera e disonorata dolore e ira farò vedere a questa terra ogni goccia caduta dal mio cuore sul terreno sarà come veleno io io non ti pentè mettei saccardias io io non ti pentè mettei saccardias spargiandosi sui germogli disseminerà lepra macchie orribile compariranno in ogni regione distruggeranno la vita degli uomini cosa dovrei fare io piangere è questo un luttuoso giorno per le venerabili figlie della notte